Proverbi capitolo 5, esortazione a fuggire all'immoralità. Figlio mio, sta attento alla mia saggezza, inclina l'orecchio alla mia intelligenza, affinché tu conservi l'accorgimento e le tue labbra custodiscano la scienza. Poiché le labbra dell'adultera stillano miele, la sua bocca è più morbida dell'olio, ma la fine a cui conduce amara come l'assenzio, è affilata come una spada a doppio taglio. I suoi piedi scendono alla morte, i suoi passi portano al soggiorno dei morti. Lungi dal prendere il sentiero della vita, le sue vie sono sbagliate e non sa dove va. Or dunque, figliuoli, ascoltatemi e non vi allontanate dalle parole della mia bocca. Tieni lontano da lei la tua via e non ti avvicinare alla porta della sua casa, per non dare ad altri il fiore della tua gioventù e i tuoi anni all'uomo crudele. Perché degli stranieri non siano saziati dei tuoi beni e le tue fatiche non vadano in casa di estranei, perché tu non abbia a gemere quando verrà la tua fine, quando la tua carne e il tuo corpo saranno consumati, e tu non dica: come ho fatto a odiare la correzione, e come ha potuto il mio cuore disprezzare la riprensione? Come ho fatto a non ascoltare la voce di chi mi insegnava e a non porgere l'orecchio a chi mi istruiva? Poco mancò che non mi trovassi immerso in ogni male, in mezzo dell'assemblea alla comunità. Bevi l'acqua della tua cisterna, l'acqua viva del tuo pozzo. Le tue fonti devono forse spargersi al di fuori? I tuoi ruscelli devono forse scorrere per le strade? Siano solo per te e non per gli stranieri con te. Sia benedetta la tua fonte e trova gioia nella sposa della tua gioventù. Cerva d'amore, capriolo di grazia, le sue carezze ti inebriano in ogni tempo e sii sempre rapito nell'affetto suo. Perché, figliuolo mio, ti innamoreresti di un'estranea e abbracceresti il seno della donna altrui? Infatti le vie dell'uomo stanno davanti agli occhi del Signore, egli osserva tutti i suoi sentieri. L'empio sarà preso nelle proprie iniquità, tenuto stretto dalle funi del suo peccato. Egli morirà per mancanza di correzione. Andrà vacillando per la grandezza della sua follia.